L'albero e la stella. Nacque in una radura all'ombra di imponenti faggi, tanto, tanto tempo fa. Fin da quando era un piccolo e fragile arbusto, trascorreva le ore silenziose della notte ad osservare il cielo, affascinato dalle stelle. A volte, nella stagione estiva, gli capitava di sentire un solletico proprio vicino ai suoi piedi. Erano quegli strani e ridicoli omini vestiti di sgargianti colori che gli giravano attorno a quattro zampe alla ricerca di funghi. Si divertiva un mondo a guardarli e avrebbe tanto voluto seguirli per vedere dove sarebbero andati, ma non poteva perché, come sapete, gli alberi non si muovono. Profonde e robuste radici li legano al terreno. L'estate era decisamente la stagione che preferiva. I suoi fratelli indossavano tutti uno splendido manto verde di foglie rigogliose e variegate. Lui era così tutto l'anno perché, come lo avevano definito gli omini, apparteneva alla categoria dei sempreverdi. I pomeriggi estivi erano una delizia. Il mondo circostante era pieno di curiosità. Ovunque c'erano laboriose formiche all'opera con enormi pesi da portare, api a spasso che svolazzavano su un mare di fiori dalle mille sfumature. Il tepore dell'aria si diffondeva tra l'erba alta, canterina di grilli e cicale, e nascondeva tra le sue morbide onde gruppetti di fantasiose farfalle. Ogni tanto qualche omino passava di lì, portando con sé strani arnesi, funi, asce e cianfrusaglie varie. Questa cosa l'aveva sempre un po' turbato, ma senza sapere esattamente il perché. Lui osservava tutto ciò che lo circondava, niente sfuggiva al suo sguardo, e così il giorno lentamente passava, ma il suo desiderio più grande, la cosa alla quale teneva di più, era che arrivasse velocemente la sera. Contava le ore, i minuti che lo separavano dalla buia notte. Già al calare del sole, per lui ogni cosa perdeva di significato. Il suo sguardo si spostava lassù, tra le nuvole, verso il cielo infinito. Le stelle, piccole luci che con il calare delle prime ombre notturne cominciavano a farsi notare e a disporsi in geometrie articolate, ma a lui interessava quella che da sempre aveva scelto, la sola che adorava. Ed eccola, finalmente affacciarsi sul mondo dal terrazzo dei cieli e mettersi in mostra così bella e irraggiungibile. Il tempo passava, crebbe sano e felice nel susseguirsi delle stagioni. Tutto attorno a lui cambiava. Solo una cosa si ripeteva sempre uguale. Giorno dopo giorno, per tutte le sere, lui attendeva alla stessa ora che la sua stella comparisse in cielo e si accorgesse di lui, ma questo non succedeva mai. Imparò così a conoscere l'indifferenza. La seguiva da molti anni e poteva individuarla nei vari spostamenti determinati dai movimenti dell'universo. Difficilmente la perdeva di vista. L'unica amarezza la provava quando, in alcune notti, il cattivo tempo e le nuvole si frapponevano tra loro e gli impedivano di vederla. Imparò così ad essere paziente. Gli anni passavano. Vide i propri fratelli andarsene uno ad uno, cadere silenziosamente a terra per poi sparire portati lontano chissà dove. Capì così a cosa servissero gli arnesi che gli omini avevano a volte con sé. Imparò a capire la sofferenza. Fortunatamente altri piccoli alberelli crescevano accanto a lui. Vide anche molti omini passare sotto le sue chiome
e trasformarsi in un baleno da giovincelli spensierati in vecchietti ingobbiti e barbuti. Eh sì, quanti funghetti aveva coltivato e regalato in tutti quegli anni. La stella però era sempre là e non lo degnava di uno sguardo. Imparò così la superbia. E poi accadde l'imprevisto. Agosto cominciò con delle copiose piogge, ma subito tornò il sereno e un caldo mai sentito prima. Sapeva che il suo momento era vicino e che qualche giovane omino presto sarebbe venuto a fargli visita, questa volta non per fargli il solletico ai piedi. Verso la fine del mese, al calar della sera, l'oramai vecchio e saggio albero alzò, come sempre, il suo sguardo al cielo. Ed ecco che accadde quello che per tutta una vita aveva sperato. Sembrava che la stella, la sua stella, lo stesse guardando. Sì, ne era certo. Per la prima volta i loro sguardi si incontrarono. Venne la notte ed una pioggia di fuoco cadde dall'alto. Migliaia e migliaia di luci tagliavano i cieli fino a scomparire all'orizzonte della volta celeste. Venne l'alba e si svegliò nella brezza mattutina. La giornata seguente passò velocemente, osservando gli omini che scavavano delle buche e piantavano dei piccoli alberelli proprio attorno a lui. Era il ciclo della vita, si disse. Così imparò l'andare dei tempi. La sua enorme ombra divenne più lunga e arrivò la sera, magnifica, limpida, in un cielo perdutamente terso. Questa notte la mia adorata risplenderà come non mai, pensò, e si mise in attesa subito dopo il crepuscolo. Il suo sguardo vagò a lungo, la cercò ovunque, ma non la trovò. Eppure doveva essere lì, in quel posto preciso, ancorata all'universo da sempre. Non si poteva sbagliare. Erano anni che la osservava, la cercò invano. Sfinito e deluso, si addormentò. Quando il giorno seguente si svegliò alle prime luci dell'alba, alzò lo sguardo verso il sole e attese, paziente, finché arrivò la sera e poi finalmente la notte. Ma la stella non c'era, non era più al suo posto. I giorni, i mesi, gli anni che seguirono non furono più così lieti e spensierati. Ogni cosa sembrava incutere tristezza. Imparò così la malinconia. Si narra che la resina nacque quella notte dalle lacrime del grande vecchio albero. Lo splendore che lo aveva accompagnato per tutta la vita sembrava così lontano. Si piegò quasi a sfiorare il terreno e le sue foglie, che erano sempre state di un verde brillante, cominciarono a sbiadire. A nulla servì la vicinanza degli alberelli oramai cresciuti che giornalmente lo rincuoravano e lo confortavano. Imparò così la vera amicizia. Passò ancora del tempo e tanti omini, sempre diversi, si susseguirono nel corso degli anni. Gli alberelli crescevano forti e rigogliosi, erano più alti di lui e questo gli dava un senso di orgoglio. Spesso chiedevano consigli e lui si prodigava nel cercare di dare a tutti la risposta adatta. Così imparò la saggezza. Passarono le stagioni e ritornò l'estate. Spesso pensava ai tanti anni trascorsi ad osservare il cielo e si chiedeva se fosse stato tempo sprecato. Forse no. In cuor suo sapeva che non bisognava avere rimpianti. Ed ecco che, nel mezzo di una calda notte di luglio, mentre dormiva, fu svegliato da un piccolo brusio. Una lucciola splendente stava volando con traiettorie stupefacenti attorno a lui. In un battibaleno si destò, aprì gli enormi occhi e la riconobbe.